Io non ho bisogno di denaro, ho bisogno di sentimenti, di parole, di parole scelte sapientemente, di fiori, detti pensieri, di rose, dette presenze, di sogni che abitino gli alberi, di canzoni che facciano danzare le statue, di stelle che bisbiglino all'orecchio degli amanti, ho bisogno di poesia, questa magia che brucia la pesantezza delle parole, che risveglia le emozioni e dà colori nuovi. Grazie